Mister Antonio Carta, un'altra vittoria, la quinta consecutiva, 3 punti fondamentali per rimanere in corsa con le vele insomma spiegate nelle prime posizioni. Quali sono le sensazioni, prima di tutto, prima di andare a parlare della gara dopo questi 3 punti? Sensazioni non possono essere che positive, fermo restando che dobbiamo cercare di metabolizzare subito queste vittorie, perché già domenica ci aspetta un'altra battaglia, perché è un derby e quindi bisogna continuare a far punti, perché l'obiettivo è ancora lontano. Poi dopo andiamo a giocare a Genzano col Cinzia, quindi sarà una partita molto tosta, per cui ci godiamo il momento, cosa dire. Consci del fatto che prima o poi toccherà anche a noi, insomma, attraversare un periodo meno felice di questo, speriamo che arrivi il più tardi possibile. Ecco, tornando invece alla partita, il risultato potrebbe dire che magari è stata una partita semplice, in realtà siete riusciti a recuperare un'altra volta dallo svantaggio e questo probabilmente è un altro lato di cui essere tanto soddisfatti, insieme alla prova di un attacco che ancora una volta si è confermato di grande qualità. Sì, peccato, perché ad onore del vero abbiamo fatto un passo indietro rispetto a domenica scorsa, che eravamo riusciti a tenere inviolata la nostra rete. Oggi invece non ho capito bene neanche come è successo, non ho neanche parlato con i ragazzi del secondo gol, che mi è sembrato ci sia stato un po' una palla impazzita lì nell'ariete del portiere, non siamo riusciti a trovare la zampata per buttarla fuori, invece l'ha trovata lui che ha fatto il gol del 2-1. Cosa dire poi di questa forza che abbiamo nel ribaltare le situazioni? Probabilmente è frutto del lavoro in settimana, anzi sicuramente è frutto del lavoro che si fa in settimana, perché i ragazzi lavorano duramente durante la settimana e poi sulle gambe si ritrovano sempre tutto il lavoro svolto, e su questo probabilmente una grossa impronta la sta mettendo Davide Moi, che col suo lavoro sul campo durante la settimana fa sì che questi ragazzi poi la domenica girino a 1000, insomma. Ecco, forse da correggere, come diceva lei poco fa, quelle situazioni in difesa. L'Ardea finalmente è arrivata alla prima partita, la prima vittoria senza reti subite. Oggi un piccolo passo indietro, come si fa anche a correggere queste situazioni? Col lavoro in settimana, guardandoci in faccia e cercando di capire dove sono. Poi voglio dire un'altra cosa anche, che se non ci fossero queste sbavature staremmo parlando di una situazione che a mio avviso ha del grottesco, nel senso che nessuno, neanche il più arduo scommettitore avrebbe scommesso un centesimo sul nostro campionato. Invece ora siamo lì, ci stiamo godendo questo momento e stiamo facendo un po' la scheggia impazzita dell'altra classifica, al cospetto di altre squadre che invece sono state costruite per vincere e che purtroppo stanno attraversando un momento non favorevole, e noi, ripeto, ci godiamo questo momento di assoluta positività anche con gli errori che stiamo commettendo dietro. Ecco, per chiudere, come ha detto lei, arriva il Budoni, adesso un derby, quindi una partita non uguale alle altre. Cosa vi aspettate da questa gara? Un derby sfugge sempre da tutti i pronostici, perché vengono fuori delle situazioni particolari. Noi abbiamo giocato diversi anni derby nelle posizioni inverse, nel senso da squadra sotto contro una squadra che ci stava sopra, e non abbiamo mai affrontato la partita senza lo spirito giusto per cercare di portare a casa i 3 punti. Credo che anche il Budoni la interpreti in questo modo. Domenica prossima noi saremo qui a giocarci come oggi le nostre carte, e poi sarà il campo come al solito ad essere l'unico giudice della gara. Matteo Gallo, un'altra vittoria sudata, tanto sudata quanto importante, anche oggi contro un avversario che non vi ha lasciato fino alla fine tranquilli, però altri 3 punti pesanti. Sì, è stata una vittoria che assolutamente serviva, stiamo dando continuità ai risultati, questo è importante. Quello che ci dà fastidio sicuramente è prendere sempre gol e arrivare sempre alla fine che in sofferenza, però abbiamo comunque una rosa lunga che ci permette poi di anche al secondo tempo non abbassare le energie ed essere sempre frizzanti.
Ecco, chiedevo anche a Mister Carta proprio per la difesa, sono stati 2 gol strani nella mischia, insomma, che sono arrivati in maniera anche un po' rocambolesca, però come si fa a fare quello step in più che sembrava essere arrivato ad Ardea quando non avete subito gol, invece oggi c'è stato qualche problemino in più? Sì, dopo Ardea eravamo contenti, ci voleva una rete inviolata e oggi volevamo comunque continuare su questa striscia. Purtroppo è un periodo dove si prendono gol così e dobbiamo continuare a lavorare, significa che quello che facciamo non basta e dobbiamo essere più cattivi e ci impegniamo durante la settimana e cerchiamo di migliorare questo fattore. Roberto Scarafoni. Ma come ho detto a Mister Carta, come anche ho detto a Matteo Gallo, un'altra vittoria importante, pesante anche per come è arrivata. Quali sono le sensazioni dopo questi 3 punti che vi tengono al secondo posto? Le sensazioni sono positive perché dopo la vittoria di Ardea dovevamo confermare e ci siamo riusciti alla grande con questa grande prestazione e lavoreremo in settimana come sempre per fare una grande prestazione domenica contro una buona corazzata come il Budoni. Ecco, per tornare un po' alla partita, Flaminia che ha fatto tanta intensità soprattutto nel primo tempo a metà campo, non è stato facile andare oltre anche gli episodi di questa gara, però ci siete riusciti a ribaltare un'altra volta il risultato che all'inizio vi vedeva insomma sotto, invece poi nel secondo tempo è cambiato tutto. Esatto, il primo tempo abbiamo avuto un po' di difficoltà perché loro uscivano bene sulla punta e quindi non eravamo indecisi su qualche seconda palla, invece il secondo tempo abbiamo cambiato modulo, ci siamo messi 4-3-1-2 e abbiamo fatto un gran secondo tempo ribaltando il risultato. Ecco, una tua prova che al di là della tua età insomma è stata importante, stai prendendo sempre più confidenza con questi campi, insomma come ti stai trovando qui alla COS e quanto è importante questa gara ancora per continuare a crescere? No, personalmente mi sto trovando molto bene con il gruppo, siamo un gruppo molto unito con tutto lo staff e dobbiamo continuare a fare così che ci toglieremo grandi soddisfazioni. Allora la Romana può beneficiare di una rimessa laterale battuta proprio dallo stesso Vagnoni. Cross in mezzo, la va a raccogliere Ruggeri che lascia al capitano Sfanò che conclude con il mancino pallone non di molto a lato alla sinistra del portiere. Anche ovviamente il capitano Sfanò. È pronto Spinosa. Cross sul secondo palo verso Sfanò, smanaccia il portiere, in qualche modo se la cava il latte dolce. Si avvicina Tarantino. Paolelli. Ancora una volta il pressing di Muscas, pallone in verticale, è buono per Vagnoni, cross sul secondo palo che diventa un tiro e ha sfiorato di poco il palo alla destra di Congiunti, occasione romana. Allora Sassari latte dolce che può beneficiare di un calcio di punizione molto interessante sulla 3/4. È pronto Piga con il destro, chiama lo schema, il numero 6, il cross sul primo palo, pallone che si impenna e finisce sul fondo, rimessa da fondo campo per i padroni di casa. Spinosa in avanti in profondità, c'è Cabeccia a rallentare l'azione offensiva, a chiudere molto bene. Poi qua Vagnoni chiedono un tocco di mano, Vagnoni calcia e non va così lontano dai pali di Congiunti, ci ha provato il numero 27. Allora Muscas, apertura verso Marcangeli, 1 contro 1 con Paolelli, Marcangeli sguardo in mezzo e cross, Tarantino mette fuori, però può calciare da lì Piga, a giro Piga la fa sua senza problemi. Vedi le mani, vedi però. Supera la metà campo, palla al piede, poi apre ancora una volta molto bene verso Vagnoni che è libero anche stavolta. 1 contro 1 con Aru, Vagnoni, doppio passo, sterza, va sul fondo, Vagnoni, cross, sul secondo palo, Spinosa per poco non ci arriva, palla che attraversa tutta l'area. Pireddu con le mani, Piga, Marcangeli, Saba, saltato di netto Tarantino, Saba conclusione, para a terra molto bene Antolini, occasione per il Sassari latte dolce, non è buono, c'è Russu di testa che non rischia e mette fuori. L'ottimo lancio di Paolelli, adesso Vagnoni di testa di nuovo verso Calì, può calciare Calì con il mancino, altra occasione per la Romana che dà comunque l'impressione di esserci. Piga di nuovo verso il numero 2, alza il pallone verso Marcangeli, prolungato verso Fayet, tocco di ritorno, Piga, Pireddu, conclusione che decolla sopra la traversa di Antolini, prima occasione del secondo tempo per il Sassari latte dolce.
La cavalcata di Vagnoni ha saltato l'avversario davanti a sé adesso Olivera, rinviene su di lui Iago, Vagnoni stressato, entra in area di rigore, Vagnoni in mezzo, la palla rimane lì, Espinosa è spalle alla porta, deve in qualche modo girarsi, alla fine viene portato fuori dall'area di rigore, Ruggeri può calciare, Ruggeri non inquadra i pallini congiunti, ma la Romana c'è, prima occasione del secondo tempo anche per loro. Armini salta Scognamiglio che lotta con l'altro numero 11 Ruggeri. Scognamiglio può anche calciare, ci prova Scognamiglio, scheggia la traversa, pallone che si impenna e finisce sul fondo. Che rischio per la Romana. Allora apertura verso Faieca, un po' di campo, non perfetto il primo controllo ma poi la domestica. Saltato Secco Succi, non riesce però a trovare spazi, arriva la sovrapposizione da parte di Pireddo che può anche crossare, sguardo in mezzo, palla che passa, rimane lì, ci ha provato Marcangeli, la fa su Antolini. Pallone allargato verso Faie che forse non se l'aspettava. Rimette di nuovo il pallone in mezzo, di nuovo verso Muscas che apre con il mancino e sfiora il palo alla destra di Antolini. Occasionissima per il Sassari Latte Dolce sul piede sinistro di Muscas. Paolelli manovrano i difensori centrali. Eccolo un altro pallone in verticale, stavolta passa Armini, in mezzo c'è il numero 9 Calì, Calì ha l'opportunità, Calì fa esplodere l'Academy Sports Center, la Romana è avanti, ha segnato il numero 9 Calì che trova il primo gol stagionale. Sempre ovviamente Pireddu, Piga, Capeccia con la deviazione di Tarantino, pallone in calcio d'angolo, ci ha provato il capitano. Cano, aggressivo anche Nannini, adesso Vagnoni va a pressare l'avversario, Imo lascia lì il pallone, poi conclusione in due tempi, non è finita, alla fine Succi in qualche modo libera l'area di rigore, efficace l'intervento di Antolini, può gestire il possesso ma finisce qui, ha fischiato Palmieri, la Romana batte 1-0 il Sassari Latte Dolce e ottiene 3 punti pesantissimi per la corsa salvezza.
Amici sportivi, buon pomeriggio dal Pasquale Pinna di Budoni per la nona giornata del campionato di Serie D Girone G. Scendono in campo Budoni e Ostiamare. La battuta di Raimo verso il centro dell'area, Gueye non ci arriva, respinge un difensore dell'Ostia, recupera palla Buono, da Buono a Maura. Fermato Maura dal ritorno di Bammacaro, può ribaltare l'azione il Budoni con Raimo che la mette dentro per Gueye, il pallone rimane lì, attenzione perché Gueye cerca di contendere il pallone a Maura, si avvicina anche Icardi, ma quello che riceve invece è Cikarevic, spalle alla porta, prova ad aggirare Ortenzi, deve arretrare, il pallone diventa buono per Pompei che scarica il sinistro alto sopra la traversa. Sia Farris che Capparos hanno guadagnato il centro dell'area, va Raimo, Gueye non ci arriva sul duello con Thomas, ma l'azione è ancora buona con Bammacaro che mette un altro pallone al centro, troppo su Morlupo che non ha nessun problema. Servito Cikarevic, qualche problema nel controllo, si rifugia nuovamente da Buono che apre a sinistra dove c'è Pompei di prima intenzione per Icardi, il controllo di Icardi e il sinistro, palla alta. Il lancio lungo di Assumani a cercare Gueye, l'anticipo di Gueye, la pallona che è buono per Ortenzi che riesce a tenerlo in campo, Ortenzi dietro per Lancioni, chiusura provvidenziale di Thomas, la mette in avanti a metà strada tra Bammacaro e Gueye, riparte l'Ostiamare con Cikarevic, converge Cikarevic, vede l'inserimento di Icardi, Icardi la mette dentro per Mencagli e la palla in rete, il gol è regolare. E l'Ostiamare passa in vantaggio, il gol di Mencagli sull'invito di Icardi, riconsegna il pallone all'Ostia con Pompei che gioca su Icardi, il destro di Icardi, Marano si oppone, mette in calcio d'angolo, sul settore di sinistra Icardi lungo linea a cercare Cikarevic, il sinistro di Cikarevic, palla sul fondo ma grande occasione che va via a Thomas, adesso ha il problema di girarsi il centravanti del Budoni che viene affrontato da Buono, Gueye la mette al centro per Lancioni che trova il gol dell'1-1, Nicolas Lancioni pareggia il Budoni al 43esimo minuto che la mette al centro, c'è Gueye, la sponda di Gueye a cercare Lancioni, quindi Inzei ci prova, tiro ribattuto. L'Ostiamare, qui Raimo dalla bandierina la mette al centro per Gueye, il colpo di testa, la palla fuori di un soffio. Icardi gioca su Cikarevic, da Cikarevic a Pompei che prende il tempo da Assumani, Cikarevic in mezzo e c'è il grande salvataggio, subentra nell'azione, prova a metterla dentro, Thomas pulisce l'aria per Raimo che ci prova col sinistro. Converge Stefanoni a spazio, poi tenta il filtrante, subentra di nuovo Stefanoni che trova un gol fantastico! Si è fatto trovare pronto sulla respinta e poi con il destro è andato a metterla all'angolino. Viene bloccato da Raimo, quindi ancora Buono sul pallone, da Buono a De Crescenzo. Per Icardi, pallone dentro, Mencagli col sinistro alto sopra la traversa, Assumani gioca su Farris, dentro a cercare Bammacaro, la sponda per Gueye, Gueye! Il terzo gol del Budoni e il terzo gol di Gueye in campionato, prova a prendere in largo la squadra di casa con il gol di Elagi Gueye. Pallone messo al centro, quindi Simonelli lo mette fuori, il cross di Assumani per Gueye, stavolta Morlupo. Buono per Icardi, si sgancia Maura, pallone per Pozzi, Pozzi la mette al centro su Mencagli che colpisce male, pallone che stava per diventare nuovamente buono per Maura, ma Assumani dentro per Lancioni che cerca Gueye, vince ancora il duello Gueye ma non riesce a indirizzare il pallone. Assumani scarica ancora su Lancioni, sbaglia il passaggio ma sbaglia anche Icardi, diventa buono per Gueye, il tiro di Gueye, Morlupo non azzarda la presa, buono per Stefanelli, il tiro di Stefanelli, Marano la mette in calcio d'angolo.
Maura la mette fuori, Raimo la mette a sua volta in out e finisce qui la partita. Vince il Budoni che dopo 4 partite torna alla vittoria battendo l'Ostiamare per 3-1.